stecchita la vita da un inverno notturno di magnesio, porcellana della dura elettricità che comprime facce e spigoli sulla ghisa nera della notte, nicchie di bar d'alluminio, crudo bianco dei caffè di smalto, una donna di maiolica, un cavallo di cristallo, lastroni di palazzi induriti a piombo, sui pavimenti a cera delle strade lineamenti di ferro, contorni a sbarre nette, figurazioni di marmo durissimo, smorfia della città serrata nei cilindri della tramontana, sorpresa dei nottamboli coi visi incrostati nel ghiaccio della luce elettrica, certo al di là dei muri, anime di pietra, cervelli di piombo e nelle bische la vita, contratta in uno spasimo del magnesio, del vizio, tutto preciso, tutto rigido, nelle linee violente del freddo, anche il sonno miserabile di bronzo, addormentato sotto l'arco di granito di un portone.